Com'è bello a fumare dopo mangiato, a panzachina, coppano divano, ad un mani mezz'ora al riposato, la chiala all'occhio e un giornale a mano. Stanno e vota così, mese stunato, sente pigliando suono piano piano un pozzerilla mia che si è sfrenato. E a mamma che lo strilla da lontano. Bebè, tutta una volta, spaparanza la porta, trase, me lo vede al rete, mogliere me lo vota e poi si scansa. Zomba a lucca, strascina lo tappeto, poi si viene a menare in coppa alla panza. E come manca a casa, sto un cocuietto. Lo spasimante, che cosa non si fa per amore? Poesia è famosa, Donna Maria Speranzella. Donna Maria Speranzella, quando frio pasta cresciuto, nell'olio il dadiere. Donna Maria Speranzella. Che bellezza, che lunasa, gricchiatiella, la puntatiella, che la bocca è bammaniera, e che l'occhio, e che la faccia, mi si titole a braccia. Questa femmina cianciosa, io farei qualunque cosa, questo dirla di pensasse, dito giuro mi votasse, ma verrasse sta manella, ma me ne assindati ella, Donna Maria Speranzella. Il gioco dell'otto, la cosiddetta astrazione. Prego. Come? Che scelta? Non so ancora. E che ora è? Sono vicini, o veramente? Neva, come va che non si sa venire? Astrazione è scagnatore. Come? Dici? A ieri in tardo droga mi sono venuta avuta e 3 pazienti. Dicete questo. Io mi sono per fuori che mi avevano caduto tutti i rientri. Sti suono veri sono sipe d'assai, i rientri. E 3 pazienti è venuta avuta. Faccio buoni che non mi gioco mai. A logo. Poi che asciutta. 30 roi, prima letto, e rientro, e poi 90, e paziente, sciorta. Il programma prevede il Marchese di Caccavuna, poi Francesco Rossi. Il Marchese di Caccavuna. No, non è così? Sì. Beh. E allora il guappo poteva mancare, il guappo gappato, è un guappo più di cartone che di ferro. Tanillo, capo scrupolo, mo che si consurà, piglia e da Fra Liborio va per se confessare. Padre le dice i roso e per niente non besta, ma poi dico rosario e che la va per chiesa. Padre vuole le femmine, coppo bordello, campo, ma sente messe prediche e che se va per quello. E a stemma roba, o prossimo spoglio e le do un corista, ma poi faccia la mosa. E che la va per chiesa? E mo padre, sentitela st'ultima cannonata, la sola vostra Brigida, ma l'ha zapunata. Se vota Fra Liborio, voglio, tu sei nera, io non sapevo la mamma di che se la per Ultimo personaggio, un prete Boccaccesco. Sì. Povera donna Lena, ietta denaro avuta, a cera, a messa, e va da padre a Grillo a Santa Chiara
perché priasse a Dio che le facesse una grazia sua da farla sciprena. Ma dice Patachilla, figlia cara, ma che su qua posso fare pure io, che serve di seccare domani Dio? Voglio concludere un programma con una poesia che mi ha ispirato mio figlio, piccolissimo. Paccerino, tu guarda e ridi con chi stucci malandriti, ma fai proprio consolare. Una speranza t'accompagna, come antica chi sta amore, che chi stucci malandrina non l'ha vista mai asciuttare. Allora, quando la sentì mia moglie, poi risentì, compiaciuta perché era ispirata al nostro figlio, cioè, dice, ma per me, qualche giorno dopo mi venne questa. Io non me l'aspettavo quando l'ho detto a te, quella che succedette, sposandomi con te. Facessi l'occhio dolce con tutto il resto appresso, per darmi un po' una croce pesante come che. Noi giorni, tutto mele, come piace a te. 6 giorni, tutto fai l'amare come che. Ma non è meglio che assai, ti voglio bene assai, ma non pensare che questo è nato Gesù Cristo. Francesco Rossi. No, vuole. Vabbè. Fuori programma c'è questa poesia che mi è stata data di Rocco Gallieri, A pace da casa. Io sì ti voglio bene, carita a casa mia, ti aspetto per padrona e non già per cameriera. Io non so come a quello che tiene la mogliere per farsi lavare i panni, cosa la biancheria. Per come a bacchetta in terrana, mi si sana, chiamavano così come la cacciottella. Cada anno sono contento quando figliole bella fanno uno straccio secco per calle in mano. Io sì ti voglio bene, cucina mi sciapita, ragù pigliato sotto, brodo senza mazzette, e che fa? Sì, è senza sale, tu pensi che io ci metto, e perché? Mangiamo insieme tutte e tu saporite. Non ti apprezzare cose, quando hai pigliato tu fai togliette e basta, sempre, tutte le mattine, tu hai a stendere il lenzuolo, tu a sbattere i cuscini, tu sempre, perché solo toglietti sono giuste. Poi canto tutto il giorno, canto senza fare niente, voglio solo bene perché ti voglio bene. Io non sono un marito che la sera quando viene trova che la mala grazia che tutto è malamente. Io voglio appena trase contarti tale e quale quelli che mi è successo, quelli che ho passato, l'amica che ho visto, quando è che ho buscato, se uno mi ha fatto bene e nata mi ha fatto male. E quando qualche sera ti conta che un'amica, l'amico più fidato, mi ha dato dispiacere, rispondimi, non importa, levati questi pensieri, a caccia sto un dito, coraggio, convidati conmigo. Dimmi tutte le parole che per me è più bella, vasami un pronta, a stringermi come un figlio in braccio, stonami, a dubbiarmi, passando per la faccia sti belli in mano, due ceneri scusatella. E come che sto luogo succede tutte le sere, l'amici miei soltanto i cristiani. Non ti apprezzare le cose. Fammi trovare Simmano, ceneri scusatella, sembra così. Allora concludiamo con uno dei brani musicali. Professore, chiedo scusa, io mi allontano, cioè non andiamo via perché purtroppo devo andare, non posso restare comunque complimenti per questa bellissima serata, c'è stata una ventata proprio di piacere, grazie mille. Allora, Ciao. era De Matti. Era De Matti. Era de maggette cade a Nanzina, a schiocca, uscita rossa, freschera l'aria e tutto un giardino, adduravano sti rose.
immagino, non mi ricordo una canzone cantava mai tu.